E' da tanto tempo che ti aspettavo. Mi hanno detto che a poker sei un padre eterno. Nella cavo. Niente miracoli però. Cosa ci giochiamo? Quello che vuoi. Il tuo posto. D'accordo. Quante case. Servito. Anche. Cominci a alzare. Punti peati. Allora resto seduto. Poker di santo. Peccato. Me la darai la rivizia? Si. Fra 3000 anni. Fra 3000 anni ti trovo sempre qui? Sempre. Benissimo. Ci vediamo tra 3000 anni alle 8. Ci vediamo tra 3000 anni alle 8. Cominci a alzarti. Grazie a sempre. Anche. Cop cambiare. Grazie alla****. Papi. ilik. Grazie a tutti.